Salve come bella sono Snorks e questo è un nuovo video di pirati, vikinchi e cavaliere Ci sono, cazzo, cazzo sta succedendo ragazzi Ok abbiamo un, due, mica un, oh, ok uno l'ho preso, ok diamo, ah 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 Che di buona, la prende dai, abbiamo due adesso, e i pirati non li prende bastardi Non so sul cazzo i pirati, scusate, senso presa Guarda, è rimasto, mi si incastrato, ok, cosa fai? No Eaaaaaah No, no Non so sul, cazzo, sono sul passaggio Ok, il passaggio, oh merda non arrivo qua Aiuto, no, no, shh, shh Rampage Ahia Aaaaaaah Un ammazzato Ma come? Ho bisogno F, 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 per l'ammo speciale dei No, adesso mi vendico bastardi Adesso mi vendico assai tanto Vieni qua Bastardo ti è, oh, no, no Lo stanno uccendo Qu'è chi? Ma come? No, no Ma come? No, no, no! Ma come? Ma come? Ma come? Vieni qua bastardo. Vieni qua. Vieni qua bastardo. Vittoria. Così veloce. Un like per la canzone sottofondo. Ok. E' un'altra. Troppo veloce. Sto spaventando i pirati. Cosa? Sto spaventando i pirati. No. Perché? Perché? Non muo i pirati. Non muo i pirati. Perché devo essere i pirati? Ah e qui ti cazzo che... E qua bastardo? Tu devi morire bastardo. Ah. E qua. Ah è stranso. Ah fanculo. No pesonabile. Quanti vittori. Quanti vittori. Cazzo di viva. Ok non ho batto. No sono... Sono sempre... No. Ok va bene. Posso anche far sì. Cazzo di... Dai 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 dai. Dai cazzo di... Ma non ho f... Noけど. Oh a fa... Nooo. Fai il culo. Ah va bene su. Ah. E qua. Bagerabile. Sì, adesso ti... Sì, è un grande puto! Vieni, Daddy! No! Oh, grazie! Oh, mio Dio! Vieni! Sì! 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 Oh! No! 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 Come si va? No, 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 cazzo, no! Ok, andiamo... No, merda! No! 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 Merda! Cioè, ho detto prima che devo passare dai... Dai... Ma perché non mostro mai F? C'è, aprimo F ogni volta... Per la mossa... Per la... la mossa... Non la fa? Qua è sempre più difficile uccidere le persone... È una... la base dei... C'è, però fin di non vedere... Quindi andrò avanti... Così non mi vedono... O a me diranno... E' scettato un po' E' qua! Oh, c'è t'assegno! Ah, stardo! Oh! Ma no, ma come?! E' qua c'è questo... Signora... No, diamine! E' sempre i nostri carissimi amichetti cavalieri... Hanno sempre... No, no, vabbè... Oddio, la sconeggia! E' visto poi... Killing, Killing, ha inciso il Neofist! E' bastardo! E' bastardo! Ma dove cazzo era?! A dormire coi pesci... Oh, bello! Bello è a chi? Sì, ovviamente! Cambio attimo! Posso scrivere? No, non mi sembra più! Facciamo... No, bello! Facciamo bello! Nostro carissimo bello! Oddio! Oddio! E' qua! C'è uno? Asso! Che cazzo cazzo è questa? Che cazzo cazzo è questa? Compagno di guerra! Ok, stavo guardando un altro... Ok, noi... Oddio! Mi stavo difendendo alla grande la... In base... Quindi noi andiamo... Ok... C'è che... Ma che fino a qua... Arriva il coso... Il cazzo è... Il cazzo è... Il cazzo è... Carica! Aaaaaaaa... Ok, ho ucciso... Ah, io ho ucciso specie... Polly Ah sì, una cosa... Ci si può cambiare... Le cose... Non si può cambiare i co- ehm... Ma cazzo... Oh! No! Ma come? Ma... Ma c'è... Non vuoi far vincere! Eeeh... Tanculo... Ah, è da che ne... Ma che fa? Uah! Ok... Cazzo è finito! Ma come cazzo è possibile? Quanti cazzo... C'è... Quanti cazzo... ... ... ... ... Pfff! Ah, è bello mole! Beh, che beh! Ah, fangco! Uire! Cazzo! Ah, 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 ah! Cazzo, l'input! Vieni qua! Lascia! Ah, ma fa' il culo! Ah, lascia! Lo sapevo! Pfff! Uh, no! Aaaaah! Panculo! Potevo... L'ho ammazzato! Sì, l'ho ammazzato! Ah, lanciare OP! Lanciare OP! La sua mossa special... La sua mossa special OP! Abbiamo tre noi! Sì, c'è anche pirati! Vieni qua, miserabile! No, ma che cazzo! Ma dai, no, prendiamo questo! Oh, vabbè! Basta, c'è... No, ma cazzo di uno, ma... Oh, vabbè! Basta, c'è... No, ma cazzo di uno, ma... RUV! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Ah, bastare... Ma perché... Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Sì, ma è buon tappunto! Cazzo, no, vale... Ça va bene... Ha avuto il schieno! Sì, ed è stato il schieno! non non questo non è proprio niente cazzo qualcuno pagherà un uomo pagherà oh merda ok fanculo e combattere con me è stronzo c'è c'è sì per fortuna c'è vita non mi accastrare ma come già mi dovrei prendere la vita prima oh dai vediamolo bar ho fatto pure i fissi prima che facevo la carica l'ho mirato ma ho mirato anche il coso cazzo cazzo merda no c'è qualcuno che può difendere cazzo non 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 ma sono non Ok, abbiamo quasi c'è qualcuno. C'è l'hanno... ...che c'è l'hanno? ...che c'è l'hanno? ...che c'è l'hanno? ...che c'è l'hanno? ...che c'è? ...che c'è l'hanno? e poi.. ...che c'è? ...che c'è l'hanno? ...che c'è lì? Aspettati, copri le spalle! Come ride? Ahahahah ...che c'è un'graffia dai muoviti Muoviti Ok, siamo tre... Che? Siamo tre, ti è. Ancora che arrivano qua i nostri carissimi amici pirati, quindi... Non so che sta dicendo, pure no, perché non abbiamo dato il tesoro. Ma porca, trova bastarda, ho ucciso poli per niente, poli di merda, papà di merda, merda. Ma in questo momento ti stai fatta così? Cioè, tu mi prendi per il c***o, così ti fai tu. Ah, è proprio... No. Uuuuh, mi ha proprio esciato in testa. Ammazzatelo! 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 Uccidete quelle bastate c***o! Oh, diamine. Ammazzatelo! Ammazzatelo, mamma mia! Ammazzatelo! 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 Oh c***o, no! Bomba! Ammazzatelo! No, diamine. Stupini! Facciamo la carica, mi succede. Ma che coglione? Nooo! Miserabile! L'abbiamo diventato il zallo! Stiamo perdendo! No, non c'è una mente! Spendere i knights! Prendere il zallo! Prendere il zallo! Prendere il zallo! Il zallo è morto! Non ho fatto questo! Ma che stai! Oh! Oh! Ma che stai! Oh! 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 Cazzo mi sta mazzando! Oh! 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 Ah! Noi non sono contrappure! Oh! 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 H vemos! Ah! Oh! no no il cavaliere compagni guarda se tutto ho vissuto posto video ciao